Nora, titolare di una piccola impresa, utilizza gli incassi Riba per riscuotere le proprie fatture e effettuare più incassi contemporaneamente. È molto semplice. Dalla tua area aziendale apri il menu Operazioni e clicca su Incassi. Nella pagina hai la possibilità di inserire le singole disposizioni di incasso Riba. Inserisci i dati del debitore e le informazioni sull'incasso, oppure seleziona il contatto dalla rubrica. Dopo aver compilato tutti i campi, clicca su Aggiungi altra disposizione per passare al secondo debitore. Puoi anche importare un gruppo di contatti presente in rubrica utilizzando la funzione dedicata. Se avevi salvato delle disposizioni in precedenza, clicca su Riprendi e seleziona quelle che intendi finalizzare. Ricorda che queste disposizioni possono essere filtrate in base al compilatore. Se non desideri finalizzare subito l'operazione, clicca su Salva e riprendi in seguito e imposta una data per ricevere un promemoria per questa operazione. Se invece vuoi concludere l'operazione, controlla che tutti i dati siano corretti e clicca su Continua. Qui puoi visualizzare il riepilogo dell'operazione con gli incassi Riba che saranno inviati. Ci sei quasi! In base alle tue modalità di firma, completa l'operazione inserendo il codice ricevuto via SMS o autorizzando l'operazione tramite la notifica ricevuta sul tuo smartphone e clicca su Conferma. Fatto! La tua richiesta è stata inviata.